capoluogo di provincia. È un piccolo ma prezioso gioiello incastonato in una splendida corona di rilievi montuosi che chiudono questa ridente cittadella come in un abbraccio. Belluno significa letteralmente città splendente, dal celtico bel, con il significato di brillante, ed unum, centro fortificato, appellativo che fa di conseguenza della verde conca tra le Dolomiti e le Prealpi la Valle Splendente, o appunto Val Belluna. Belluno presenta al suo visitatore un centro storico grazioso e raccolto, dove testimonianze di epoche diverse si intrecciano armoniosamente tra loro e a corona le frazioni, nuclei antichi fatti di case dall'architettura tipica, tradizionali, cortivi, termine dialettale per indicare la corte condivisa, e minuscole chiese che contengono tesori d'arte. La città di Belluno entra sotto il dominio veneziano nel 1404. Da quel momento in poi comincia a decidere di avere una sua vita culturale e architettonica autonoma, proprio per dimostrare ai veneziani che Belluno era molto più antica, essendo una città romana, mentre Venezia non lo era. Per questo va a cercarsi degli architetti particolari. Ad esempio, per costruire il palazzo proprio dei rettori veneziani, il primo incarico lo chiede a un architetto fiorentino, Bonaccorso Ghiberti. Dopodiché, dal 1506 in poi, si affida invece a un grande architetto veneziano, Giovanni Candi, quello che a Venezia realizza il Bovolo Contarini, quindi comunque chiama uno dei grandi architetti dell'epoca. Davanti a me c'è invece il Duomo di Belluno, che è un'altra di quelle grandi costruzioni che erano ovviamente un duomo antico del IV-V secolo e poi ha avuto varie ricostruzioni, ma ha avuto un grande danno per un incendio nel 1470-71 e dopo la guerra della Lega di Cambrai, 1517, decidono di ricostruirlo girandolo di 180 gradi e affidando la progettazione a un'altra delle archistar dell'epoca, che era uno della famiglia Lombardo, Tullio Lombardo, quello che costruisce l'Arca del Santo, la Cappella del Santo a Padova, che fa una serie di progetti con la sua famiglia a Venezia, e qua arriva con il modello che serve architettonicamente per l'interno. La facciata resterà incompiuta perché all'epoca finiscono i soldi. Sempre in questa piazza l'altra grande emergenza architettonica straordinaria è il campanile che negli anni 40 del Settecento il vescovo dell'epoca affida architettonicamente a un'altra delle archistar dell'epoca, che era Filippo Juvarra. E Filippo Juvarra, chiamato dal vescovo di Belluno, manderà il progetto del campanile di Belluno simile a quello del campanile della cattedrale di Torino, che alla fine quello di Torino non verrà completato, quello di Belluno è completato esattamente secondo il progetto di Filippo Juvarra, che pure non verrà mai a Belluno, manda solo le carte, e il suo modello servirà poi per altre costruzioni sia a Torino che a Madrid. Manda anche un progetto per completare la facciata del Duomo, che ovviamente anche in quel caso mancano i soldi e non verrà realizzata. Ma in città ci sono altre due emergenze architettoniche importanti, che sono il teatro. Lo vedrete, la facciata del teatro viene realizzata, l'intero progetto, negli anni 30 dell'Ottocento, dopo la tempesta napoleonica, dall'architetto Giuseppe Segusini. Il progetto, siamo nell'età in cui il Veneto è totalmente austro-ungarico, piace talmente che l'impero austro-ungarico gli chiede di rifarlo uguale a Innsbruck. Quindi in questo momento abbiamo due teatri uguali progettati dal feltrino Giuseppe Segusini per Belluno e poi a Innsbruck. E ultima cosa, c'è la grande chiesa dei Gesuiti, che poi ancora in età veneziana viene soppressa, che poi è diventata caserma già in età napoleonica e da quel momento è stata caserma per altri 200 anni. L'amministrazione uscente ne ha fatto un progetto per farla diventare un nuovo auditorium. È la chiesa dei Gesuiti, anche quella a inizio Settecento, viene realizzata dall'architetto Andrea Pozzo, che è uno dei grandi architetti dell'Ordine dei Gesuiti, gesuita lui stesso, che ha girato per mezza Italia, ha lavorato alla chiesa del Gesù a Roma e soprattutto ha realizzato le due chiese altrettanto simili di Trento e di Lubiana, quindi un altro dei grandi nomi dell'architettura mondiale dell'epoca, che ha lasciato un segno a Belluno. Quindi Belluno ovviamente vi aspetta, è una di quelle città, delle 100 città dei capoluoghi d'Italia che pochi conoscono, e quindi è l'occasione sicuramente per venirla a conoscere. Proprio davanti al Teatro Comunale c'è anche il Museo Fulcis, che l'abbiamo appena aperto pochi anni fa, è il nuovo museo della città e consente di conoscere non solo il presente, che si può imparare a capire girando per la città, ma anche entrando al museo, per caso piovesse, si possono vedere tutte le cose che raccontano il passato della città.
natura entra in città. Questo è lo slogan che utilizziamo ormai da qualche anno per promuovere la città ed è proprio così. Come potete vedere la città è proprio immersa nel verde, circondata dalle vette che sono anche patrimonio dell'umanità, ricordiamolo, patrimonio UNESCO. È l'unico capoluogo in Italia che ha proprio all'interno del proprio territorio comunale un patrimonio dell'umanità e un parco nazionale che è il Parco Dolomiti Bellunesi, quindi sicuramente a livello naturalistico il territorio è ricco, le risorse ci sono, ma non abbiamo solo questo a Belluno, abbiamo anche delle risorse importanti a livello culturale e ovviamente non ci facciamo mancare niente neanche dal punto di vista enogastronomico, quindi un'offerta turistica a 360 gradi. A Belluno le attività che si possono fare anche all'aperto sono tantissime, dalle semplici camminate alle escursioni in bicicletta, addirittura in canoa. Abbiamo anche l'Alta Via numero 1 che si conclude proprio qui a Belluno in Piazza Duomo e quindi anche per gli amanti dello sport le opzioni sono veramente tante e quindi vi aspettiamo, vi accogliamo a braccia aperte come sappiamo fare qui a Belluno e siamo pronti a riabbracciarvi. L'Alpe del Nevegal è un altopiano che si trova sul versante settentrionale del gruppo del Col Visentin, la cresta che divide la pianura padano-veneta dalla Val Belluna. Il periodo migliore per godersi una piacevole passeggiata in questi sentieri è quello primaverile, in particolare i mesi di maggio e giugno. Ma ogni stagione ha il suo fascino. In estate è piacevole percorrere i tracciati in mountain bike o passeggiare lungo i facili sentieri adatti a tutti, famiglie con bambini, escursionisti, appassionati di Nordic walking. In autunno i boschi si colorano di tinte incantevoli e le giornate più limpide regalano visioni panoramiche mozzafiato sulle Dolomiti e sulla pianura veneta. In inverno le piste del comprensorio sciistico offrono divertimento assicurato per gli amanti degli sport invernali e le aree non battute diventano il paradiso degli alpinisti e si prestano ad avvincenti escursioni con le ciaspe. La presenza di diversi e numerosi percorsi ha permesso di stilare una lista di sentieri che, intersecandosi tra loro, offrono la possibilità di percorrere a piedi o in mountain bike degli itinerari particolarmente suggestivi e adatti a tutta la famiglia. Siamo in Nevegal, dietro di me tutta la Val Belluna che poi si estende lungo la Valle del Piave. Abbiamo una stagionalità a 360 gradi in quanto la stagione estiva, primaverile, estiva e autunnale con i colori autunnali adatta sicuramente alle passeggiate a piedi e alle escursioni in e-bike. Difatti il territorio si presta tantissimo alle escursioni in e-bike, le strade e i percorsi sono molteplici, di facile accessibilità anche alle famiglie soprattutto. Dopo ovviamente per chi volesse
dovesse avere qualche emozione più forte, ci sono delle varianti dove ci si può immettere nei boschi e quindi fare un escursionismo un po' più impegnativo e anche più divertente. La giornata tipo prevede il noleggio per chi non è provvisto di e-bike, quindi giù in piazzale o giù giù a Belluno in città ci sono i vari noleggi che permettono il noleggio delle bike. Volendo c'è anche il trasporto in loco. Poi si parte dal piazzale, solitamente è il punto di partenza, si sale in quota. Poi ovviamente si cerca di monitorare le necessità dei gruppi e accompagniamo, fondamentalmente è un cicloturismo, quindi se accompagniamo i gruppi, facciamo vedere dei punti che magari loro non potrebbero apprezzare in loro autonomia, li portiamo in questi punti panoramici, gli spieghiamo dove si trovano, cosa vedono e cosa possono trovare. E poi ci fermiamo solitamente a pranzo presso le varie strutture che ci sono. Dopo aver pranzato solitamente si rientra, perché di solito non è mai consigliato poi proseguire impegnativamente dopo il pranzo. Quindi insomma una giornata tipo dalle 9 fino alle 16 comporta insomma una escursione, un pranzo e un rientro in tranquillità, insomma. Quindi alla fine è una giornata all'insegna della natura, del panorama, del cibo, che è soprattutto molto importante, perché insomma una bella escursione si deve concludere sempre con una buona mangiata. Allora, per chi non ha mai provato l'e-bike, io consiglio, anzi vi esorto a venire a provare l'e-bike in Nevegal e nella Val Belluna, perché è un posto dove si addice molto a qualsiasi persona. La valle è aperta, non ci sono pericoli, soprattutto affidatevi a delle guide ovviamente, perché è sempre consigliabile questo, e noi vi aspettiamo tutti nella Val Belluna, vi aspettiamo in Alpago, vi aspettiamo nella provincia di Belluno per godere di questi panorami che noi stiamo godendo a 360 gradi. Buongiorno a tutti, ci troviamo nel mio agriturismo, l'agriturismo Fa Verghera, qui in Nevegal. Questo piccolo video per spiegarvi un po' quali sono i prodotti tipici che potete trovare nel Bellunese, nella provincia di Belluno e nella Val Belluna. Partiamo col piatto tipico per antonomasia del bellunese, che è il pastin, che è praticamente una carne di maiale e manzo salata e pepata e macinata, che va a formare queste polpette, diciamo, si può fare in tantissimi modi. Poi anche questo, in base alla zona dove vai, assume un po' delle sfumature, magari c'è chi gli mette l'aglio, chi no, però il vero pastin nasce solamente carne, maiale, manzo, sale e pepe. Molto semplice, è un piatto semplicissimo però dal gusto molto intenso. Poi abbiamo tantissima biodiversità, come l'agnello dell'Alpago guardando verso il lago, oppure il fagiolo gialet andando verso il Feltrino, piuttosto che tantissime piccole produzioni locali che puntano a valorizzare la qualità, perché attraverso la valorizzazione della qualità puoi sopravvivere nel mercato. Diciamo, noi non riusciamo a fare grandissime produzioni perché la nostra conformità del territorio non ci permette grandi estensioni, però è un territorio così puro, così fertile, che ci dà un valore aggiunto nella qualità di quello che andiamo a produrre. Quello che voglio fare qui nel mio piccolo agriturismo
è proprio quello, portare i prodotti del territorio bellunese o magari limitrofo, interpretati alla mia maniera, diciamo dal campo alla cucina, no? Nel senso passare dall'azienda agricola alla cucina, dandogli il maggior lustro possibile nelle mie capacità. Va bene, allora adesso però la smetto di parlare e vi faccio vedere un piatto semplicissimo come quello del pastin, come può essere proposto, e vi faccio vedere la semplicità. Mi piacerebbe farvi assaggiare il gusto, ma vi aspetto ad assaggiarlo qui in Nevegal e andiamo in cucina. Allora adesso cominciamo con la cosa più importante. Andiamo a mettere su la polenta. L'abbinamento per antonomasia al pastin è la polenta, no? È una farina di mais poncio, una varietà tipica qui bellunese nostra, che attraverso una cooperativa di Cesio Maggiore, la cooperativa La Fiorita, stanno cercando di recuperare negli anni e di rifar conoscere e rifar crescere. Qui andiamo a versare piano piano la farina in modo da non farle fare grumi, e poi, una volta trovata la consistenza giusta, andiamo ad abbassare la fiamma, perché la polenta è il piatto di chi non ha fretta, nel senso che ha bisogno dei suoi tempi per venire con una consistenza giusta e la cottura giusta, in modo da perdere anche il gusto dell'amido. E poi si sposa molto bene al gusto della carne, al profumo della carne di maiale e manzo, che fa il sughetto, e la polenta col sughetto è qualcosa di unico, insomma. Qui andiamo a fare una cremina che accompagneremo, una salsa dai, più che crema, con delle erbe di campo spontanee, che la useremo da accompagnare al pastin, quasi come un contorno, ma non è un contorno, poi vi faremo vedere cosa mettiamo di contorno. Però sai, è un gusto che sta molto bene, si lega, dà profumi diversi, no? Quindi hai il gusto forte magari del maiale, del pastin, del pepe, e la verdura, l'erbetta fresca che ti pulisce la bocca, ti lascia la bocca pulita, pronta per il prossimo boccone. Aggiungiamo un po' d'olio, un po' d'acqua, un po' di sale, un po' di pepe, e poi andremo a frullare tutto in modo da creare appunto questa salsina da usare come base per il nostro pastin. Pastin che ha una cottura velocissima. Tendenzialmente il pastin va servito leggermente rosato all'interno, nel senso non troppo cotto, non troppo crudo, però una bella rosolatura fuori in modo che trattenga dentro tutti i suoi sapori, i suoi profumi, e all'interno un po' rosato in modo da sentire anche i profumi e i gusti della carne. Allora, una volta che l'abbiamo ben sbollentato, lo andiamo a tirare fuori e a versare in un contenitore, dove noi poi gli lasceremo un pelettino della sua acquetta di cottura. Io personalmente tendo a lasciare l'erbetta un po' più grossolana, non proprio sminuzzata completamente, in modo da sentirne anche la consistenza al palato. Però si può andare a frullarla fino a ottenere veramente proprio una crema. Però tendenzialmente a me piace far sentire tutti sia i gusti che le consistenze, in modo da lasciare un ricordo, no? Come vi dicevo, qui abbiamo il pastin, piatto velocissimo da preparare una volta macinato. È carne di maiale e manzo, sale e pepe, molto semplice, un piatto che una volta è nato, diciamo, quando venivano fatti i salumi, che sono il piatto per antonomasia della provincia di Belluno, maiale e manzo, sempre misti. Quando venivano fatti i salumi veniva tirata fuori una piccola parte di carne fresca, ancora prima di salarla e peparla, per assaggiare se l'impasto era buono, e da lì è nato fondamentalmente il pastin, un piatto molto semplice che, se venisse lavorato in maniera leggermente diversa, sarebbe predisposto a diventare un salume tipico nostro bellunese. Noi andremo semplicemente un filo d'olio d'oliva extravergine 100% italiano a saltarlo in padella antiaderente, una bella rosolatura come vi dicevo. Noi faremo delle polpettine in modo da poi versarci sopra la cremina.
antiaderente fino ad avere una bella rosolatura esterna e avere un cuore leggermente rosato, in modo da sentirne tutti i sapori e i profumi. Qui non serve aggiungere ovviamente sale e pepe, perché la carne è già, una volta viene fatta la miscela delle carni macinate, viene mescolata bene e viene salata e pepata. Quindi lo sfumiamo leggermente alla fine con un po' di vino bianco, in modo da dargli un po' di aroma e da fargli rilasciare quel po' di sughetto che ci serve per mangiarci assieme la polenta, no? Come vi dicevo, bello rosolato fuori, un po' rosa all'interno, in modo da sentirne tutta la consistenza. Piatto velocissimo, però il profumo non è dei più semplici, ha un gusto veramente, sa da montagna. Allora, una volta trascorsi i 50 minuti della polenta, come abbiamo fatto noi, e preparato il pastin, non ci resta altro che impiattare. Allora adesso andiamo a fare una pallina di polenta. Eccola qua. Poi gli mettiamo a fianco il nostro pastin, un po' del suo sughetto e poi sopra questa salsina alle erbette. Ecco, il piatto è fatto. Quindi, come avete potuto vedere, questo piatto è pronto. La mia idea di oggi di pastin ve l'ho mostrata. Adesso non mi resta altro che invitarvi, innanzitutto in agriturismo da me, qui in Faverghera, a provarlo, ma anche e soprattutto a visitare il Nevegail, ma tutta la provincia di Belluno, e ad assaporarne i profumi, i gusti e i paesaggi, che saranno qualcosa di indimenticabile, ve lo assicuro. Ci vediamo presto, ciao!